Adoro i tuoi amici. Sono come una famiglia. Non come, lo sono. E sai perché? Perché c'è fiducia reciproca. Non ti fidi di me. Beh, con qualche motivo. Dai cazzo, non facciamo finta che non ci sia un elefante in mezzo alla stanza. Ti fai ancora? Lo so, ho le prove. Nella tasca del tuo vestito. Quello nuovo, nuovo. A proposito di fiducia. Senti, io non l'ho cercato, è caduto. Senti, da allora ho finto di vedere che non ti distruggi. Ma io non ce la faccio. Avevo paura di deluderti. Di fallire ancora. Beh, l'hai fatto. Senti, io non posso stare con una tossica. Io non posso fare l'amore con una tossica. Io non voglio essere così. Beh, allora disintossicati. Ok. Grazie. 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 Grazie.